Calci nel culo, altro che forte! Uè ragazzi, sono arrivate le mignotte! Cappi come, questo non è mica un casino, è un ospedale! Ma con te fa mica tanta differenza, sai? Alzati porca, ti faccio vedere io! E adesso, tutti il clestere! Provaci te, e non ci sarà tribunale militare che mi impedirà di cacarti addosso! Faccio io il clestere a te adesso! Se ti faccio vedere io, la città troia!